vuole il potere che sta prendendo l'acqua un po' vicino una bella secchiella non lo vedo neanche ecco guarda un video guarda un video guarda un video perché è bianco sulla casetta eh no bella secchiella guarda un po' vicino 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 Sì Chiedi per lui, no? C'è il giusto? C'è il giusto? Non c'è il giusto? Oltre un crò? Vici il volo un crò? No